Piena 100, sinistra 4, lunghezza 60, per destra 1, 60 per destra 1, per sinistra 5, 60, destra 6, veloce, piena, secca, 70, destra 5, velocissima, 70, sacrifica destra 5, occhio, adesso si, a 1, ricordati, si, anche a 0, 5, 4, 3, 2, 1, vai, sinistra per destra 3, stop destra 1, per tornante sinistro, 20, destra 4, corta, per sinistra 4, al verde chiude 3, per destra 3, 50, stop, tornante destro, chiude stretto, 20, sinistra 3, meno chiude, per destra 3, meno, 50, stop, tornante sinistro, diventa a sinistra 2, gira, per destra 3, per sinistra 3, meno, per destra 4, occhio, compressione, 10, destra 4, sì, per sinistra 4, corta, per destra 4, aggancia, 80, stop, per tornante destro, per tornante sinistro, per sinistra 3, sinistra 4, bella il cartello sinistra 5, destra 4 su dosso, 20, dosso in sinistra 3, chiude ritarda, per destra 3, più, 20, bandella in destra 4, alle case, 50, bandella in destra 3, meno, al bivio, per sinistra 3, doppia, 50, stop, tornante destro, per tornante sinistro, sinistra 4, dosso ritarda, destra 3, alla bomba, chiude 2, 10, sinistra 1, dentro, 40, destra 4, 40, per sinistra 3, aggancia, per destra 3, meno, no, lunga, alla cappella, addosso ritarda, in sinistra 3, meno, per alla bomba, destra 2, più, no, 20, sinistra 2, dentro, al ponticello in versione 180, per sinistra 1, dentro, per destra 2, 60, ritarda sinistra 3, per destra 4, corta, a rosa, sinistra 2, viscida, a rail, destra 1, viscida, per sinistra 3, carregge, 20, occhio, destra 1, dosso 10, sinistra 3, fidati, 50, sinistra 5, all'arancia, destra 4, su dosso, limita, per sinistra 5, 40, dritti, distra 3, corta, per destra 3, sudosso, chiude 2, 40, sinistri, ritarda sinistra 3, 60, destra 3, tutto dentro, per sinistra 4, 40, destri, per sinistra 3, no, per destra 3, occhio, sinistra 1, per destra 2, 60, sinistra 2, per destra 2, al palo sinistra 2, no, per destra 3, 100 dritti, all'arancia sinistra 3, per destra 3, sì, al giallo sinistra 1, più sì, 10, destra 3, dosso dritto, per sinistra 3, per destra, per sinistra 1, gira, per destra 2, meno, bivio, in sinistra 1, dosso, in destra 2, carreggia, per sinistra 4, occhio, destra 1, 40, dritti, ritarda, tornante sinistro, 20, tornante destro, 20, destra 3, 10, sinistra 2, no, per destra 3, occhio, tornante sinistro, ampio, 50, dritti, per destra 4, in testa 3, accenno destro, tornante sinistro, per destra 5, 50, destra 4, al verde, chiude 3, 50, occhio, sinistra 1, al ponticello, per destra 3, gira, chiude in bivio, destra 1, sinistra 3, chiude, per destra 4, al verde, per sinistra 4, meno, per destra 4, allo spigolo, destra 1, sudosso, no.